nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita a quanto a dir qual era e cosa dura questa selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura tante amara che poco e più morte ma per trattar del ben che vi trovai dirò delle altre cose che vo scorte e non so ben ridir come vi intrai tanta repien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai ma poi chi fui al pied un colle giunto là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor con punto guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei ranci del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle allora fu la paura un poco queta che nel lago del cor ma era durata la notte chi passai con tanta pieta e come quei che con l'ena affannata uscito fuor del pelago alla riva si volge all'acqua perigliosa e guata così l'animo mio che ancora fuggiva si volse retro a rimirarlo passo che non lasciò già mai persona viva poi che hai posato un poco il corpo lasso ripresi via per la piaggia diserta sì che il più fermo sempre era il più basso ed ecco quasi al cominciare delerta una lonza leggera e presta molto che di pelma colato era coverta e non mi si partia dinanzi al volto anzi impediva tanto il mio cammino chi fui per ritornar più volte volto tempera dal principio del mattino e il sol montava in su con quelle stelle che erano con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle sì che bene sperarmi era cagione di quella fiera la gaetta pelle l'ora del tempo e la dolce stagione ma non sì che paura non mi desse la vista che mapparve ad un leone questi parea che contra me venisse con la testa alta e con rabbiosa fame sicché parea che l'aere ne fremesse ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza e molte genti fè già viver grame questa mi porse tanto di grevezza con la paura cuscia di sua vista che io perdei la speranza dell'altezza e quale quel che volontieri acquista e giugna il tempo che perderlo face che in tutti i suoi pensier piange e sa trista tal mi fece la bestia senza pace che venendomi incontro a poco a poco mi ripenia là dove il sol tazze mentre chi rovinava in basso loco dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco quando vidi costui nel gran diserto miserare di me gridai a lui qualche tu si od ombra od omo certo rispuosimi non omo omo già fui e li parenti miei furon lombardi mantuani per patria ambedui nacqui sub iulio ancor che fosse tardi e vissi a roma sotto il buono augusto nel tempo degli dei falsi e bugiardi poeta fui e cantai di quel giusto figliuol d'anchise che venne di troia poi che il superbo ilion fu combusto ma tu perché ritorni a tanta noia perché non sali il dilettoso monte che è principio e cagion di tutta gioia or sei tu quel virgilio e quella fonte che spande di parlarsi largo fiume risposi a lui con vergognosa fronte o degli altri poeti onore e lume vagliami il lungo studio e il grande amore che mi ha fatto cercarlo tuo volume tu sei lo mio maestro e il mio autore tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che mi ha fatto onore vedi la bestia per cui io mi volsi aiutami da lei famoso saggio che la mi fa tremar le vene e i polsi a te conviente venire altro viaggio rispose poi che la che mar mi vide se vuoi campar de sto loco selvaggio che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via ma tanto l'ompedisce che l'uccide e a natura si malvagia e ria che mai non empie la bramosa voglia e dopo il pasto ha più fame che pria molti sono gli animali a cui s'ammoglia e più saranno ancora infinché il veltro verrà che la farà morir con doglia questi non ci berà terra né peltro a sapienza amore e virtute e sua nazione sarà tra feltro e feltro di quella umile italia fia salute per cui morì la vergine camilla e urialo e turno e niso di ferute questi la cazzerà per ogni villa finché l'avrà rimessa nello inferno là onde invidia prima di partilla onde io per lo tuo me penso e dicerno che tu mi segui ed io sarò tua guida e trarrotti di qui per loco eterno ove udrai le disperate strida vedrai gli antichi spiriti dolenti che alla seconda morte ciascun grida e vedrai color che son contenti nel fuoco perché sperano di venire quando che sia alle beate genti alle qual poi se tu vorrai salire anima fia a ciò di me più degna con lei ti lascerò nel mio partire che quell'imperador che lassù regna per chi fu ribellante alla sua legge non vol che in sua città per me si vegna in tutte parti impera e qui vi regge qui vi è la sua città e l'alto seggio felice colui cui vi elegge ed io a lui poeta io ti richeggio per quello dio che tu non conoscesti a ciò che io fugga questo male e peggio che tu mi meni là dov'or dicesti si chi veggia la porta di san pietro e color cui tu fai cotanto mesti allora si mosse e io li tenni dietro